Ciao a tutti, bentornati al canale. È passato praticamente un annetto da quando vi ho presentato il primo Bluetti AC200P e diciamo che da allora sono stati lanciati tutta una serie di prodotti e questo è l'ultima evoluzione. Ci saranno stati dei sostanziali progressi rispetto a un anno fa, lo scopriremo, però vi posso dire che questo è AC180, una power station portatile, quindi un piccolo impianto fotovoltaico portatile pronto all'uso senza che voi dobbiate fare nulla. È un'anteprima assoluta, penso di essere il primo ad averlo, non so se a livello mondiale, a livello europeo, non lo so. Sta di fatto che al momento in cui sto registrando questo video non è ancora stato ufficialmente lanciato e quindi potremmo considerarlo quasi un prototipo, anche se in realtà non è un prototipo, è un prodotto fatto finito che ho già avuto modo di testare già da un po' di tempo, quindi vi posso già dare un'opinione un pochino dettagliata riguardo ad AC180. Ma prima di tutto andiamo ad aprire la scatola e facciamo anche un pochino un riepilogo delle caratteristiche tecniche di questa centrale che si posiziona un gradino sotto ad AC200P, ma che ha delle caratteristiche molto rilevanti, secondo me anche molti punti a favore rispetto ad un AC200P. Ovviamente va tutto in base a quello che poi di cui avete bisogno voi. Allora, apriamo la scatola di AC180. Abbiamo una scatola nella scatola con a corredo il cavetto per i pannelli fotovoltaici, quindi già ce l'abbiamo, la presa per la ricarica tramite accendisigari e la presa per la ricarica da corrente. Non ci sono alimentatori e già qui capiamo che rispetto per esempio ad un EB70 abbiamo il vantaggio di non avere per l'appunto un alimentatore esterno, quindi è tutto integrato all'interno della power station. Manualetto di istruzioni, ed ecco qui il nostro AC180. Prima di parlarvi delle caratteristiche tecniche di questa centrale, andiamo a vedere esternamente cosa offre. Abbiamo due prese per la 220 con un inverter ad onda sinusoidale pura. Abbiamo due uscite USB 5V 3A, altre due uscite USB 5V 3A, una USB Type-C 100W, un'uscita per l'accendisigari, un ingresso per il fotovoltaico, supporta fino a 12 60V 10A, per un totale di 500W in ingresso, che per una centrale di questo tipo, piccolina, è decisamente notevole. È piccola ma decisamente performante. Qui c'è il suo display, i tasti per l'attivazione della corrente alternata, della corrente continua, il tasto di accensione e spegnimento e qua il suo display LCD. Da questa parte abbiamo un ingresso per la massa, per collegare un cavo di messa massa e un breaker. Abbiamo un breaker per eventuali anomalie e poi la presa per la ricarica tramite la corrente di casa, tramite la 220. Sopra la piastra per la ricarica wireless a 15 watt. Riguardo invece alle caratteristiche tecniche di questa centrale, abbiamo una capacità di 1152 Wh che equivalgono a 36 Ah, batterie litio ferro fosfato,
Non sto a ripetervi il discorso delle batterie litio ferrofosfato, sono le batterie attualmente migliori, quelle che hanno più longevità, possono durare fino a 3500 cicli per poi calare all'80% della loro capacità, quindi poi vivranno ulteriormente, sono quelle anche meno inquinanti ed oltretutto sono anche quelle meno pericolose perché non si corre il rischio di esplosione neanche forandole. Il peso della centrale è di 17 kg, quindi decisamente più leggera rispetto ad AC200P, si trasporta abbastanza bene, quindi è una centrale secondo me davvero portatile. Per quanto riguarda l'inverter abbiamo, come vi dicevo, un'onda sinusoidale pura da 1800 watt che si comporta davvero molto bene, già provato in tutti i modi. Adesso andremo a fare comunque dei test, ma vi dico che penso che sia forse l'inverter delle centrali di Bluetti forse il migliore che ho provato, anche perché è un inverter che a vuoto, se noi lo teniamo attivato e lo facciamo funzionare a vuoto, è riuscito a durare quasi 4 giorni, quindi è un inverter che ha un basso consumo di base. Per me è una caratteristica importante perché questo significa che se avete intenzione di utilizzare la centrale in stand-by con l'inverter acceso, può andare avanti per qualche giorno, senza considerare che poi ovviamente se avete il pannello fotovoltaico attaccato comunque nel frattempo si ricaricherà. Questa funzione comunque si può anche regolare con la modalità eco, quindi poi potremo anche scegliere di disabilitare l'inverter proprio per evitare questi consumi passivi, quindi non so, dopo 4 ore o scegliete voi tramite l'applicazione che poi dopo andremo a vedere, scegliete voi il lasso di tempo entro il quale la centrale si spegne l'inverter se non rileva dei carichi collegati. Altra cosa importante che vi dicevo, i 500 watt in ingresso da pannello fotovoltaico per l'appunto sono, secondo me per una centrale così piccola, notevoli. La centrale è decisamente silenziosa, c'è una ventola qui, si attiva quando l'inverter rileva dei carichi elevati. I 1800 watt sono quelli nominali, garantiti, però c'è anche la funzione power lifting che vi permette anche di andare oltre, però questa è una funzione che tenete conto si può utilizzare solo per elettrodomestici molto semplici, resistenze che producono calore e non cose tecnologiche, ecco, perché altrimenti rischiate di rovinarle, proprio perché l'onda si va un pochino a rovinare e di conseguenza rischiereste di fare danni. Io vi consiglio di utilizzarlo sempre con il suo inverter a 1800 watt che va benissimo, e comunque con 1800 watt facciamo praticamente tutto, facciamo funzionare quasi tutti gli elettrodomestici di casa, quindi secondo me è più che sufficiente. A mio parere forse è la centrale migliore che hanno ideato fino ad oggi, proprio perché è veramente portatile, quindi se la volete utilizzare per il camper, per la barca, per una baita, è perfetta perché è facilmente trasportabile e riuscite a farci funzionare tutto. Tutte le funzionalità di questa centrale potete gestire o tramite i suoi pulsanti, tramite diciamo delle combinazioni, oppure, cosa che vi consiglio io ovviamente, è quella di utilizzare l'applicazione di Bluetti, che funziona molto bene. Ci sono stati diversi aggiornamenti rispetto alla prima versione, oggi è molto efficiente, è rapidissima e funziona molto bene. Si collega in Bluetooth, non abbiamo il Wi-Fi, quindi questa potremmo considerarla forse l'unica mancanza di questa centrale, è proprio la mancanza della connessione Wi-Fi. Comunque c'è il Bluetooth, il Wi-Fi non è indispensabile, soprattutto per un impianto secondo me così piccolo. Col Bluetooth possiamo fare anche degli aggiornamenti firmware per quanto riguarda il BMS interno delle batterie e gestire comunque la centrale anche da distanza insomma, del segnale Bluetooth. Comunque credo di aver detto tutto, adesso andiamo a fare un po' di test e vediamo un pochino come si comporta. Ho deciso di testare subito l'inverter con un elettrodomestico decisamente energivoro, quindi il bollitore che assorbe 1600 watt, questa centrale è in grado di supportare 1800 watt nominali, però volevo farvi vedere anche la ricarica wireless. Il nostro telefono è in ricarica, vedete 15 watt in uscita. Facciamo partire il bollitore, vediamo cosa ci viene qua fuori come output. Riguardo il display, approfittiamone anche per parlare un pochino del display. Abbiamo l'input, quindi che arrivi da pannello fotovoltaico, presa accendisigari o
corrente di casa, qua sappiamo quanto è l'ingresso in ricarica. Qua abbiamo la percentuale e la durata stimata in base agli assorbimenti che la centrale sta supportando in quel momento. Qua c'è anche questa specie di tachimetro che serve per indicare la percentuale di carica man mano si spegnerà gradualmente. AC/DC, quindi adesso abbiamo attivato entrambe le uscite, corrente alternata e corrente continua. L'output, per l'appunto, che sia in corrente continua o che sia in corrente alternata, lo possiamo verificare qui, e credo che sia tutto qui, insomma. Display molto nitido, molto chiaro. Facciamo partire adesso il nostro bollitore e vedete che è subito andato a 1500 watt. Sull'etichetta del bollitore c'è scritto 1600 watt, qua ne sta rilevando 1480. Cercherò di farvi sentire anche un attimino la ventola, che in questo momento è partita. Ci sarà un misto di rumore del bollitore, rumore ventola. Ventola decisamente silenziosa. Se noi utilizzassimo questo carico costantemente, la centrale durerebbe circa 0,7 ore. È una stima abbastanza precisa, l'ho potuta provare e vi posso fornire un ulteriore dato. Ho verificato tramite una stufa, due stufe differenti, ho fatto scaricare completamente la centrale e al netto abbiamo circa 900 watt netti, qualche cosa di più di 900 watt netti, che significa un 80% della sua autonomia totale. Abbiamo 1152 wattora, di questi 1152 wattora quelli che riuscirete ad utilizzare al netto sono per l'appunto qualcosa di più di 900, proprio perché ci sono gli assorbimenti della centrale che servono per farla funzionare, quindi l'inverter e tutto quello che serve, la ventola e queste cose qui. Ok, la nostra acqua è arrivata in ebollizione, adesso il bollitore si è spento e siamo al 90%. 90% quindi significa che possiamo far andare il bollitore per ben 10 volte e scaldare l'acqua per 10 volte, senza considerare un'eventuale fonte di ricarica. Come vi dicevo prima, 17 kg la rendono una centrale decisamente trasportabile per chiunque, anche con un braccio solo. Quindi le cose che riusciamo a far funzionare con AC180 sono praticamente tutte, però adesso io voglio cercare di far scattare l'inverter. A casa ho provato con una stufetta a 1850 watt di assorbimento, la stufetta proprio assorbiva 1850 watt, è andato avanti per un bel po' di tempo, diciamo un 5-6 minuti, per poi scattare, perché abbiamo superato ovviamente i suoi 1800 watt. Di quel pochino, però superandoli, facciamo scattare poi l'inverter, non è in grado di supportare. Adesso proverò a far funzionare il forno, vediamo cosa succede. Il forno credo che teoricamente dovrebbe assorbire un 2 kW, non ricordo esattamente, lo scopriremo assieme, non l'ho ancora provato, vedremo assieme cosa succederà, se saremo in grado di farlo funzionare o meno, e se non dovesse funzionare dopo quanto scatterà. Poi andremo a vedere anche il discorso UPS, gruppo di continuità, perché questo AC180 fa tutto, quindi fa anche gruppo di continuità. Delay di 20 millisecondi, proveremo a collegare il computer al mio impianto interno, dopodiché staccheremo la spina e vedremo se lui sarà in grado di continuare a far funzionare il computer senza che si riavvii. Ok, abbiamo collegato il nostro forno, adesso lo facciamo partire e vediamo cosa succede, se saremo in grado di farlo funzionare. Mettiamo subito la massima potenza.
Ok, adesso ho attivato entrambe le resistenze, vedete 1000, siamo a 1900 watt, si è attivata la ventola, 1897, siamo oltre la sua potenza nominale. Al momento sta continuando a funzionare. Sono passati circa 4 minuti e l'inverter è saltato, c'era scritta overload, proprio perché eravamo oltre i 1800 watt. Però vedete che anche al limite della sua potenza nominale si comporta molto bene. Adesso lo rifaccio partire. 1056 watt. Diciamo che il forno è utilizzabile a patto che non si utilizzino entrambe le resistenze. Ora andremo ad effettuare il test per quanto riguarda l'UPS. Già che abbiamo collegato la C180 all'impianto di casa, definiamolo così, io qua ovviamente non ho la rete, non ho una connessione non sono connesso al fornitore, ma utilizzo AC300 che lo considereremo come rete. In questo momento, collegandolo ad AC300, si sta ricaricando. L'input attualmente è di 1420 watt. Ci sono 3 modalità di ricarica per la C180, una rapidissima, una media e una silenziosa. Con la modalità rapidissima si ricarica in un'ora, con quella media in un'ora e mezza, con quella silenziosa in 5 ore e mezza. Quindi ricarica anche della rete veramente rapidissimo. Ora andiamo a verificare il gruppo di continuità, quindi scollegherò l'alimentazione, è come se ci fosse un blackout a casa praticamente, ed il computer dovrebbe continuare a funzionare regolarmente, in quanto il delay di 20 millisecondi dovrebbe essere sufficiente per far sì che il computer resti acceso senza riavviarsi. Allora, occhi sul monitor, è la prima volta che effettuo questo test, batteria scollegata, non c'è la batteria del computer, quindi stacchiamo l'alimentazione, monitor rimasto acceso. Ho ricollegato l'alimentazione, facciamo ancora un test, scolleghiamo, ed il computer resta acceso, quindi gruppo di continuità perfettamente funzionante. A cosa serve questa funzionalità? Se voi state lavorando a casa a qualcosa di importante e volete evitare di perdere i vostri dati, se siete collegati ad un impiantino come questo, siete sicuri che il computer, anche in caso di blackout, resterà acceso. L'ultimo test lo andiamo a fare con il pannello fotovoltaico di Bluetti da 200 watt. Non è una giornata particolarmente tersa, nonostante tutto abbiamo 140 watt in ingresso con un pannello da 200 watt. Questo è giusto per testare la funzionalità del regolatore MPPT. Al momento ho solo il pannello da 200 watt e non posso testare il massimo supportato da AC180 che sono 500 watt. Ora giusto un rapido sguardo all'applicazione di Bluetti. Ecco qui il nostro AC180, entriamo nel suo menu. Qua abbiamo l'input dal pannello fotovoltaico 132 watt, la percentuale di carica residua, eventuale ingresso della rete, qui l'uscita, possiamo attivare e disattivare
corrente continua ed alternata. Qui possiamo vedere la nostra batteria. Ed eventualmente effettuare degli aggiornamenti se fossero necessari. Quindi applicazione decisamente completa. Qua c'è un altro ulteriore menu dove possiamo fare tutta una serie di personalizzazioni, come vi dicevo prima, per esempio il discorso eco, spegnimento dopo 4 ore, e possiamo impostare anche i watt, però questo al momento non so esattamente, ma potrebbe essere la soglia minima che fa scattare la modalità eco, quindi non so, in questo caso sono 15 watt, se non vengono rilevati questo minimo 15 watt viene spenta, se vengono rilevati 20 watt non viene spenta, presumo, comunque sembrerebbe programmabile anche questa però non ve lo dico con certezza. Modalità di ricarica, come vi dicevo prima, standard, turbo, silent. Powerlifting è la modalità che serve per aumentare il picco dell'inverter. Firmware upgrade, vediamo se ci sono nuovi aggiornamenti per il BMS, no, nuovi firmware attualmente. Comunque l'applicazione è molto intuitiva e soprattutto molto reattiva. Ma eccoci giunti al momento delle conclusioni riguardo ad AC180. Era sicuramente un pochino la taglia che mancava nel corredo di Bluetti. Secondo me è, come centrale portatile, azzarderei a dire che è forse la migliore centrale portatile prodotta finora, perché è veramente trasportabile, potentissima, con 1800 watt riuscite a fare tutto, un'autonomia discreta e soprattutto un input dal fotovoltaico elevato, quindi diciamo che con un buon ingresso dal fotovoltaico e questa autonomia media, secondo me riuscite a fare molte cose. Quindi per il vostro camper, per la vostra barca, per la vostra baita o semplicemente per dei blackout casalinghi, è sicuramente un ottimo prodotto. Il prezzo non so esattamente quanto sarà venduto, non ho ancora questo dato purtroppo, so solo che dovrebbe costare meno di prodotti della concorrenza di performance simili. Comunque appena avrò degli aggiornamenti ve li metterò in descrizione, vi lascio anche il link in descrizione nel caso magari riuscissi ad avere qualche codice sconto. Vi ricordo di iscrivervi al canale, mettetemi un like, lasciatemi un commento e direi che ci possiamo vedere alla prossima volta. Un saluto a tutti da Luca, ciao alla prossima!